Sfurnaccia, bucchi, butto, ti è chiamato a tu prossimo, figli dacci un piccino e la busco da me, non è figli e marito, mi dice che lo chiamo babbo, figli è un cazzo mucco, so vanno pagate le cose a Mario Giaro, un ieri che le aveva in sciamucco le figli, tale mamma tale frutto, zuccio.